La sua vita è cambiata totalmente grazie all'uso delle affermazioni positive. Ti consiglio di ripeterle per almeno 21 giorni. Iniziamo. Sono importante. La vita mi ama. Lascio andare il passato con amore. Il mondo è un posto sicuro e amorevole. Sono felice di essere me stessa. Sono felice di essere me stessa. Intelligenza, coraggio e autostima sono sempre presenti in me. Intelligenza, coraggio e autostima sono sempre presenti in me. Avanzo nella vita con gioia e facilità ad ogni età. Avanzo nella vita con gioia e facilità ad ogni età. È sicuro per me provare gioia. È sicuro per me provare gioia. Mi perdono amorevolmente. Mi perdono amorevolmente. Sono completamente aperta alla gioia. Sono completamente aperta alla gioia. Ora è sicuro per me prendermi delle responsabilità. Ora è sicuro per me prendermi delle responsabilità. Mi nutro di amore. Mi nutro di amore. Nello spazio infinito della mia vita tutto è perfetto, integro e completo. Nello spazio infinito della mia vita tutto è perfetto, integro e completo. Confido nella vita. Perdono gli altri e perdono me stessa. Mi do il permesso di essere tutto quello che posso. Riconosco di essere l'artefice della mia vita. Riconosco di essere l'artefice della mia vita. È sicuro per me godere del mio corpo. Scelgo di essere in pace e armonia. Io sono abbastanza brava. La mia energia femminile è meravigliosamente bilanciata. La mia energia maschile è meravigliosamente bilanciata. La mia energia maschile è meravigliosamente bilanciata. Mi sento sicura ad essere me stessa. Oggi è una giornata stupenda e meravigliosa. Oggi è una giornata stupenda e meravigliosa. Sono in pace con tutte le mie emozioni. Sono in pace con tutte le mie emozioni. Dichiaro che pace e armonia risiedono in me. Dichiaro che pace e armonia risiedono in me. Creo una vita ricca di ricompense. Creo una vita ricca di ricompense. Creo solo esperienze gioiose nella mia vita. Creo solo esperienze gioiose nella mia vita. Mi merito di essere felice. Ciò che mi accade è il meglio per me. Il mio futuro sarà meraviglioso. Supero le mie vecchie limitazioni. Supero le mie vecchie limitazioni. Supero le mie.